Hai presente la festa dei montri di sera? Quella americana, quella americana Tu ti palla le porte dal centro schiassetto Solo a me non mi aprono più Ma perché non mi aprono più? E' perché tu sei brutto Anche se non metti trucco C'è una faccia da fesso Ma che cosa mi vesto, iattatore funesto? Meglio folletto del bosco Visto quanto sei basso Oggi vesti da tappo E' portati una mossa per il tardi ogni volta E questo è il ponte di ogni santi Ora lo chiamano Halloween C'è chi si vette anche da zombie Da Dracula o da Mandalì E ogni santi Con i santi Quattro santi Con il trucco e la parrucca Metti i dolciumi nella zucca Le caravalle non ce l'ho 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 Non ce l'ho